ha fatto veramente le corse per essere con noi stasera e sarà una bella occasione per parlare un po' di quella che è la sua ricerca e anche per presentarci un pochino, lo farà Gabriele. Vi faccio io proprio due parole introduttive su Fabrice perché merita un po' anche un breve accenno alla sua vita, giusto per comprendere anche chi abbiamo di fronte. Abbiamo una persona che spazia nelle sue attività, nel senso che Fabrice Azad è conosciuto come filosofo, ma anche come scrittore saggista, autore di opere teatrali e anche di opere di lettura delle opere d'arte, cantautore e anche romanziere. Attualmente è direttore dell'Istituto Filantropos di Friburgo in Svizzera, dove noi l'abbiamo avuto il piacere insomma, di incontrarlo qualche tempo fa. È cittadino francese, nato in Francia, ebreo, ama definirsi ebreo dal nome arabo, però di convinzioni cattoliche, insomma, di religione cattolica. I suoi genitori erano profondamente impegnati in politica, di cultura ebraica ovviamente, e questo lui l'ha ricevuto nella sua vita, per cui ha professato per molti anni l'ateismo e anche un'adesione che lui ha mutuato nella sua ricerca anche di pensiero al pensiero anarchico e anche al pensiero maoista. Tutto è cambiato nel 1998, quando a 27 anni il padre 26, il padre si è ammalato e quella stessa fede che fino a poco tempo prima lui racconta in un'intervista derideva un po', quella degli ex voto, quella dei voti appunto alla Madonna, una richiesta di grazie, si è ritrovato in maniera spontanea a praticarla, nel senso che nella chiesa di Saint-Séverin a Parigi, lui si è recato lì proprio con un moto spontaneo e si è ritrovato a pregare, ha conosciuto la preghiera a Maria prima ancora di conoscere la fede cattolica, insomma con tutte le sue specificazioni. E quindi all'incirca poco dopo, in quello stesso anno circa, ha ricevuto il battesimo e da lì è iniziata la sua attività come uno dei più grandi pensatori cattolici in Europa, così viene definito. La cosa bella del suo essere filosofo, secondo me, è che è un filosofo che si interessa al mondo, ma soprattutto all'uomo. Quindi non ci saranno... E alla donna. E non ci saranno mai in lui dei pensieri astratti o persi nel nulla come tante volte si può leggere o ascoltare nella filosofia, ma tutto viene calato nella concretezza e l'abbiamo capito anche grazie alla sua famiglia che abbiamo avuto il piacere di incontrare questa sera, la sua moglie bellissima, suoi 9 bambini, uno più bello dell'altro, educatissimi. E ecco, è stata un'emozione solo vederli arrivare, ve lo assicuro. E adesso lascio la parola a Gabriele e poi ci sono i ragazzi che hanno organizzato delle domande. Grazie Francesca, ciao a tutti. Scusate il ritardo e per il ritardo cercherò di essere velocissimo. Io avevo una piccola introduzione per dirti, se mai servisse, perché sei troppo intelligente per non aver capito chi siamo, per dire in due parole che realtà hai davanti. Allora, questa non è tutta la nostra realtà, questi sono i consigli direttivi, quindi era un invito ristretto, consigli direttivi della Scuola di Cultura Cattolica, del Comune dei Giovani, del Consiglio delle Opere e i nostri animatori. Era un incontro fatto per pochi eletti, però ci tenevo a dirti che un po' chi siamo. Allora, su di noi è stato scritto qualche libro, però pensando ai libri uno pensa che sia qualcosa di passato magari, cioè che si racconta una storia che è passata. Invece, pensando a cosa dire stasera, ho stampato la newsletter che ha preparato il nostro buon Andrea, che deve essere qua in zona, per dire che la nostra realtà è vivissima, abbiamo un sacco di iniziative e quando Andrea prepara questa cosa poi di solito viene
richiamato dagli altri amici perché salta, omette di indicare attività fatte, iniziative, proposte, eccetera. Ecco, se possiamo in qualche maniera identificare, rappresentare la nostra realtà con un'immagine, abbiamo usato altre volte, la riprendo stasera, l'immagine dell'albero, velocemente. Le fronde dell'albero, la chioma dell'albero, piena di frutti e di foglie verdi, sono un po' le nostre attività. Per dire, abbiamo due realtà di attività sportive, calcio e pallavolo, con decine di squadre calcio e pallavolo. Abbiamo il comune dei giovani con 16 o 17 ministri, ciascuno con una propria attività, un proprio gruppo di lavoro, una propria squadra in cui si creano attività. Abbiamo un giornale, facciamo il campeggio, abbiamo un coro di musica, avevamo una scuola di musica un po' messa in stand-by, ma ce l'abbiamo in mente. Abbiamo compagnie di teatro, abbiamo una marcia, facciamo opere di carità. Abbiamo attualmente un vice sindaco e un consigliere comunale. Abbiamo il premio che viene dato a te. C'entriamo anche noi, perché questo premio l'hanno pensato i nostri anziani e adesso noi in qualche maniera lo sosteniamo. È tutta la realtà che sostiene questa iniziativa. Questo riconoscimento importantissimo e di cui siamo servi inutili, ma è una cosa importante e ci fa molto onore averti qua con noi. Tutta questa realtà, tutta questa chioma dell'albero però è così solo perché ci sono delle radici profonde e queste radici profonde sono gli insegnamenti che ci ha sempre dato Don Didimo e che noi cerchiamo di tenere vivi, di aggiornare, di rendere attuali. Don Didimo, saprai, lo ricorderai, è morto 30 anni fa e 40 anni fa, 10 anni prima, si era ritirato dall'attività pastorale. Quindi per anni siamo stati in qualche maniera orfani, abbiamo vissuto di quello che lui ci ha insegnato. Quali sono queste radici dell'albero? Fondamentali perché l'albero possa dare frutti, fare fiori, dare frutti e avere una chioma rigogliosa. Sono prima di tutto la preghiera. Ecco che Don Didimo aveva fatto nascere prima di tutto, aveva pensato prima di ogni altra realtà, l'esperienza della 10, e hai già avuto modo di vedere ai libri, ma questa è la radice profonda, è la sorgente sotterranea che alimenta e che fa germogliare tutte le altre nostre attività. Insieme alla 10 abbiamo altre esperienze di preghiera, altri momenti di preghiera. Abbiamo per esempio una messa ogni primo venerdì del mese fissa, sistematica. Abbiamo molti di noi che si sono impegnati a un'ora di adorazione settimanale. Abbiamo nel corso dell'anno, vari momenti di spiritualità, quindi il ritiro di Pasqua, il ritiro di Natale, di Avvento. Abbiamo poi un'altra radice importantissima che è quella della formazione. La formazione. Don Didimo insisteva tantissimo e noi stiamo continuando per questa sua strada nel valore assoluto importantissimo del catechismo, della formazione, dell'educazione cristiana. Da qui è nata la scuola di cultura cattolica, oltre al catechismo, oltre alla formazione sistematica, settimanale. Noi abbiamo dei gruppetti che si trovano settimanalmente divisi per fasce d'età e per una certa fascia d'età diviso anche maschi e femmine, per valorizzare lo specifico del maschio, del maschile e del femminile. Quindi educazione, impegno, formazione settimanale, educazione e formazione, proposta culturale rivolta alla città, la scuola di cultura cattolica, da cui è nato anche il premio. Allora, abbiamo radici e chioma. In mezzo il tronco, le cose che sostengono, che legano radici e la chioma sono, sempre sull'insegnamento di Don Didimo, sostanzialmente due. Una, la responsabilità e l'amicizia. La responsabilità è un cardine, uno degli insegnamenti importantissimi di Don Didimo. Lui diceva di dare responsabilità ai ragazzi per farli crescere, per renderli perfetti, compiuti. Devono mettersi in gioco, devono spendersi, devono essere i primi artefici del loro tempo libero prima, della loro vita in seguito. Oltre alla responsabilità ai giovani, Don Didimo è stato un precursore anche per quanto riguarda la responsabilità affidata ai laici. Quindi
I preti sono fondamentali, sono importantissimi, ma i laici hanno un ruolo all'interno della Chiesa insostituibile e Don Didimo ci ha insegnato anche questo. Responsabilità è rispondere a una chiamata. Tante delle persone che sono qua, tanti di questi nostri amici sono stati chiamati a un compito, a un impegno che portano avanti anche con sacrificio. Non c'è solo da divertirsi, ci divertiamo tanto, ma c'è anche da far fatica. L'altra componente di questo tronco importantissimo, ho detto appunto, è l'amicizia, la compagnia. È uno stare insieme dato da tante occasioni che ci fa crescere come comunità, che ci fa crescere come compagnia. È vivere uno spirito di appartenenza che non è un vincolo, non è una gabbia, ma è un sostegno reciproco, è un farsi carico ciascuno del destino dell'altro. Questa compagnia, questa amicizia vissuta in tantissimi momenti stava particolarmente a cuore Don Didimo, che ci parlava sempre e l'ha messo nello stemma del Comune di Giovani la parola unità, unitas, l'unità in Cristo. Quando si lavora in squadra, quando si è nella stessa compagnia, quando si è nella famiglia, e tu sai cosa vuol dire, si possono avere idee diverse, si possono avere posizioni diverse, atteggiamenti, sensibilità, aspettative diverse, ma si lavora insieme, in gruppo, nella stessa squadra per il bene comune, per un bene più grande. Ho detto tante cose, probabilmente anche dette male, però speravo di riuscire a focalizzare che hai davanti una piccola realtà, cioè noi siamo una piccola pianta rispetto alle grandi piante o alle grandi foreste di cui la Chiesa è composta. Però stiamo facendo ancora qualcosa di buono e c'è del buono per noi, perché fa bene a noi. Uno dei frutti che abbiamo, non te l'ho detto, ma l'ho scritto, è quello delle famiglie. Non saranno famiglie eccezionali come la tua, ma riusciamo ancora a far famiglia, riusciamo ancora a credere nel valore del matrimonio, crediamo ancora nella scommessa della vita, nella scommessa dei figli. E questo è un frutto di Don Didimo, questo è un frutto di 60 anni di storia, di questo piccolo carisma che è tuttora al servizio della Chiesa. Grazie, scusa se ho detto troppe cose e dette male. Posso parlare dell'immagine dell'albero? Ah sì? Con la Bibbia. Sì. Ma ho bisogno di... Ti lascio la newsletter, non l'ho tradotta in francese. Je vais faire... Vous pouvez traduire. Moi, je vais parler sans le... non, je voudrais reprendre un peu l'image de l'arbre. Vogliamo un po' riprendere l'immagine dell'albero che abbiamo appena ascoltato. Avec la Bible, notamment. Con la Bibbia, quindi fare un confronto con la Bibbia e l'albero. Parce que vous savez quel est le premier commandement qui est donné à l'homme? Quelle est la première parole de Dieu à l'homme? Qual è il primo comandamento dato all'uomo, quindi la prima parola data all'uomo? Lo sapete? C'est traduit différemment selon les Bibles. È tradotto in modo differente secondo la Bibbia? O posso urlare ancora di più? No, beh, basta vicino. Mi sentite? Adesso sì. Scusate. Alors, c'est traduit différemment, mais le verbe qui est employé, le verbe du premier commandement, c'est fructifier. Il verbo del primo comandamento, anche se tradotto nelle diverse lingue in modo differente, è fruttificare, di portare frutti. Fructifier, multipliez-vous. Voilà. E moltiplicatevi, in italiano. Et c'est très étonnant parce que c'est un verbe qui s'applique à l'arbre. Ed è sorprendente in particolare perché è un verbo che si applica agli alberi, giusto? Ça signifie que l'arbre est implicitement donné comme modèle de vie pour l'homme. E l'albero è quindi visto implicitamente come un modello di vita, un modello che fruttifica e si moltiplica. Alors, vous voyez pourquoi cet arbre fructifier? Parce que il n'est pas dit épanouissez-vous, ça suffit pas. Épanouissement, comment on dit, le crescere, Sì. c'est ça? Sì.
Souvent d'ailleurs ce verbe est traduit par croissez et multipliez-vous. Come si dice in italiano? Crescere e moltiplicarsi. Crescere. No, è sbagliato. Prolifera. Sì, non è crescere, è fruttificare. Fruttificare. Fruttificare, non è crescere. Moltiplicarsi. Parce que si je parle de croître ou s'épanouir, croître, c'est seulement pour moi. Quindi non stiamo parlando di espandersi, perché è solo per me. Mais si je parle de fructifier, c'est moi et c'est pour l'autre. Ma fruttificare, quindi moltiplicarsi in questo caso è per me, ma anche per gli altri. Non rimane nella mia dimensione, ma Et vous voyez, allarga. c'est ça. Quand on donne du fruit, c'est l'accomplissement de l'être de l'arbre. L'être de l'arbre, c'est donner du fruit, c'est son propre accomplissement. Quindi quando l'albero fruttifica, quando noi diamo, è questo il vero obiettivo dell'albero. L'albero non fa frutti per se stesso, ma per donarli agli altri. Voilà, ça c'est ça. C'est-à-dire que le fruit se détache de l'arbre. Quindi il frutto si stacca dall'albero. Et pourtant, c'est la perfection de l'arbre. E quindi questa è la perfezione dell'albero. L'albero si perfeziona attraverso quest'atto di divisione dal proprio frutto. Donc vous comprenez, l'accomplissement de soi est en même temps le don qui se sépare de moi et qui va vers l'autre. Quindi il dono stesso è il perfezionarsi di se stessi. Il n'y a pas d'opposition entre égoïsme et altruisme. Non c'è quindi un'opposizione tra egoismo e altruismo, quindi non c'è una divisione tra questi due concetti. C'est pour cela que l'arbre, bien sûr, il y a la verticalité. E nell'albero c'è la verticalità, l'essere verticale, les racines dans la terre le radici sulla terra et la frondaison vers le ciel, e la fronda verde che tende verso il cielo. Les branches de l'arbre comme une main tournée vers Dieu, I rami degli alberi sono come mani verso l'alto, comme une sorte de supplication vivante. come una supplica vivente verso il cielo. Mais surtout, il y a ce phénomène de la fructification, Ma soprattutto c'è questo fenomeno della fruttificazione, della moltiplicazione, qui est le modèle che è il modello pour nous. per noi. Et quand le Christ va parler à ses disciples, E quando il Cristo parla ai suoi discepoli, il va dire « La gloire de mon Père, c'est que vous portiez du fruit. la gloria di mio Padre è che voi portiate dei frutti. Et la gloire du Père, c'est la gloire de ses enfants. Perché la gloria del Padre è la gloria dei propri figli. Et la gloire du Père, c'est la fécondité de ses enfants. E la gloria del Padre è la fecondazione dei propri figli. Abbiamo l'albero dietro. Meraviglioso. Alors, la prima domanda. Matteo. Eccoci. Buonasera intanto. Buonasera. Riprendersi a San Giuseppe parla di saper supportare ciò che non si comprende. Quanto può essere difficile lasciare che quanto di più importante esista per un genitore, cioè i figli, si compia in autonomia? Alors, si j'ai bien compris la question, c'est est-ce que la finalité, c'est ça de l'éducation des enfants, c'est leur autonomie, c'est ça? Et c'est combien c'est difficile de laisser que les enfants ont de l'autonomie Oui. sur la croissance. Combien c'est difficile, comment on peut faire pour les supporter vraiment. Gabriel a parlé tout à l'heure de responsabilité. Gabriele ha parlato prima di responsabilità. De quoi parle la révélation? Di cosa parla la rivelazione? Elle ne parle pas de libération, Non parla di liberazione, mais de liberté et de responsabilité. ma di libertà e di responsabilità. La libération, elle est passive et négative. La liberazione è passiva e negativa, Parce que
passive parce que je suis libéré par un autre, passiva perché io sono liberato da un'altra persona, da un liberatore, da un liberatore, et, et négative parce que je suis libéré du mal. e negativa perché io sono liberata dal male. Donc, il n'y a plus de mal. Non c'è più male, Il n'y a quindi. plus de chaîne. Non ci sono più catene che mi trattengono. Voilà. Mais la liberté, elle est active et positive. Al contrario, la libertà è attiva e positiva. Et donc, c'est à moi de faire les bons choix. Quindi sta a me fare la buona scelta, la scelta giusta. Et de faire le bien. E di farla bene anche, di eseguirla nel modo più corretto. C'est ça le sens de la responsabilité. E quindi è questo il senso della responsabilità. Quand le peuple hébreu est libéré d'Égypte, Quando il popolo ebreo è stato liberato dall'Egitto, c'est le début du drame. è stato l'inizio del dramma, Parce que je ne suis plus un esclave, perché io non sono più uno schiavo, mais je peux devenir un nouveau pharaon. ma posso diventare un nuovo faraone. Donc, toute la question, c'est comment je sors de l'état de l'esclavage pour devenir un homme juste et bon. Quindi tutta la questione è di uscire dallo stato di schiavitù e diventare un buon uomo. Et l'homme juste et bon, c'est le Père. E l'uomo giusto e buono, il primo esempio, è il padre. Saint Joseph, par exemple. San Giuseppe, per esempio. Homo giusto. L'uomo giusto. Alors, comment après je vais éduquer mes enfants? Quindi, come posso educare i miei figli? Dans l'atmosphère de la révélation. Nell'atmosfera della rivelazione. Je veux les libérer, Io voglio liberarli, mais je ne dois pas oublier leur liberté. ma non posso dimenticare la loro libertà. Si un père veut être simplement le libérateur de ses enfants, Se un padre vuole essere semplicemente il liberatore dei propri figli, il va devenir le tyran de ses enfants. deve diventare il tiranno dei propri figli. Donc, la question, c'est vraiment l'éducation à la liberté. Quindi l'argomento principale, la questione è proprio l'educazione alla libertà dei propri figli. En sachant que mon enfant va toujours m'échapper. Mettendo per scontato che i figli scapperanno sempre, fuggiranno sempre. Dans l'Évangile, il y a l'enfant prodigue. Nel Vangelo c'è la parabola dell'enfant prodigue, quindi il figlio al prodigo. Mais il y a aussi l'histoire de Jésus qui fuit au moment de la Pâque et qu'on retrouve au temple. Ma abbiamo anche la parte in cui Gesù fugge nella Pasqua e poi ritorna. Donc, que l'enfant soit pécheur ou saint, il nous échappe toujours. Che il figlio sia un peccatore o un santo, fuggirà comunque. Parce qu'il a son histoire propre avec Dieu. Perché ha la propria storia, lui stesso, con Dio, verso Dio. Moi, je suis un père et je ne suis pas le père. Lui, per esempio, è un padre, ma non è il padre. Et donc, il y a toujours ce chemin. E quindi c'è sempre questo dilemma. Et toujours on peut dire oui, cette agonie du père. Quindi c'è sempre anche questa agonia nel padre. Quand Jésus est retrouvé au temple, e quando Gesù viene ritrovato al Tempio, Marie va dire: pourquoi nous as-tu fait cela? Maria ha chiesto: perché ci hai fatto questo? C'est la même parole que pourquoi m'as-tu abandonné sur la croix. Ed è la stessa parola, lo stesso discorso del perché mi hai abbandonato sulla croce. Et elle va dire: ton père et moi t'avons cherché dans l'angoisse.
E lei ha detto, io e tuo padre ti abbiamo cercato dappertutto. C'est Marie d'ailleurs qui dit que Joseph est le père de Jésus. E quindi è Maria che dice che Giuseppe è il padre di Gesù. Donc il y a cette angoisse, il y a cette agonie de Joseph. Quindi c'è sicuramente questa angoscia, questa agonia in Giuseppe, è percepibile. Alors ça fait référence bien sûr à l'histoire de Abraham et Isaac. E quindi c'è anche un parallelismo con la storia di Abramo e Isacco. Vous savez la première fois que le mot père est employé dans la Bible? Sapete voi quando è il punto esatto in cui la parola padre è stata per la prima volta impiegata all'interno della Bibbia? C'est pour dire que l'homme quitte son père et sa mère. E il punto esatto è in cui si dice che l'uomo lascia sua madre e suo padre. Suo padre primo. Il primo suo padre, scusate, e poi sua madre. Sì, l'ordine è molto importante. L'ordine è importante, scusate. Prima il padre e poi la madre. Et la première fois qu'un enfant appelle son père père. E la prima volta in cui un figlio chiama suo padre padre. C'est quand Isaac est au pied de la montagne du sacrifice avec Abraham. E quando Isacco è sulla montagna del sacrificio con Abramo. Toujours, il y a cette affirmation de la séparation. C'è sempre questa affermazione della separazione. Alors, nous devons conduire nos enfants dans cette séparation pour qu'ils puissent vivre leur propre aventure avec Dieu. Quindi dobbiamo condurre noi stessi, i nostri figli, verso questa separazione in modo che possano vivere la loro propria relazione con Dio, la loro propria avventura con Dio. Je ne sais pas si j'ai répondu. Non so se ha risposto in modo esatto o se possiamo parlare di altro. Ce soir, je vais répondre avec la Bible. Okay. Questa sera risponderà con la Bibbia, ha detto. Mais je ne suis pas protestant. Ma non è protestante. Seconda domanda. Perché e con quale speranza siamo e continuiamo ad essere cristiani? Siamo proprio convinti che, come scritto nelle lettere ai Romani, la speranza non delude? Alors, que veut dire cette parole « l'espérance ne trompe pas » ? Allora, che cosa significa questa espressione che la speranza non ci delude? D'abord, ça permet de distinguer l'espérance et les espoirs mondains. Je ne sais pas s'il y a deux mots en italien, speranza. Sì, sono speranza. Perché c'è due parole in francese, espérance et espoir. Mentre in italiano c'è solo speranza, mentre in francese vengono distinte. Peut-être qu'on veut l'expliquer comme ça. Magari possiamo spiegare. L'espérance dont parle Saint Paul, c'est l'espérance théologale. Allora, c'è un primo tipo di speranza di cui possiamo parlare, che è quella teologica. Teologale. La virtù teologale. Teologale. Mais il y a aussi des espérances mondaines ou humaines. Ma c'è anche la versione più umana, più mondana. Or, on sait bien que les espérances humaines peuvent tromper. Quindi sappiamo bene che la speranza umana può essere deludente, quindi può essere delusa. Donc c'est une parole, dire l'espérance ne trompe pas, ça veut dire aussi que toutes les espérances humaines peuvent nous tromper. Quindi dire che la speranza umana, la speranza ci può deludere, può essere delusa, vuol dire che tutte le speranze umane possono essere deluse. C'est pour ça qu'il y a un lien entre l'espérance théologale
et le désespoir. Ed ecco perché c'è una relazione, un collegamento tra la speranza teologale di cui parlavamo prima e anche Désespoir. la non speranza, quindi il contrario di speranza, la disperazione, sì, un po' più disperazione. forte. L'espérance théologale n'est pas un optimisme. La speranza teologale non è un ottimismo, Ça n'est pas non plus un pessimisme, mais ma non è nemmeno un pessimismo. mais il y a un lien très fort entre l'espérance donc de Dieu et le désespoir humain. C'è un collegamento molto forte, molto intimo tra la speranza di Dio e la disperazione umana. Celui qui est désespéré. Vous savez, il y a un grand écrivain catholique français qui s'appelle Léon Bloy. Je ne sais pas si vous avez entendu parler. Léon Bloy. Léon et Bloy. Un grande scrittore cattolico francese qui a écrit un roman qui s'intitule Le désespéré. Quindi questo autore ha scritto un romanzo che si chiama Il disperato. Mais dans ce roman, le disperato, c'est le catholique. Ma secondo la sua parola, il disperato è esattamente il cattolico. C'est étrange. È strano. Mais celui qui est désespéré et qui continue et qui crie son désespoir. Ma chi è veramente disperato è colui che continua a urlare la sua disperazione. Mais si il crie, ma se lui urla, ça veut dire qu'il s'adresse encore à Dieu. Vuol dire che ancora si rivolge a Dio, ha questa volontà di rivolgersi a Lui. Et vous voyez, c'est à ce point que se joue l'espérance, à cet endroit-là. E quindi è proprio questo il nocciolo dove si svolge, dove nasce, dove vive la speranza. Au lieu de la destruction de toutes les espérances humaines, Al posto di tutta la distruzione di tutte le speranze umane, et il reste le cri. rimane il grido. Ça, c'est l'espérance qui ne trompe pas. Quindi quel grido è la speranza che non deluderà mai, che non sarà mai delusa. J'ai déjà parlé d'Abraham tout à l'heure. Abbiamo già parlato di Abramo poco fa. Et j'ai déjà parlé du moment du sacrifice d'Isaac, où Dieu lui demande de lui sacrifier son fils. E abbiamo anche parlato del sacrificio, quindi in cui Dio gli chiede di sacrificare il figlio. Or, quand l'Épître aux Romains, parle d'Abraham, come anche appunto le scritture romane parlano di Abramo, elle a cette expression in spe contra spem. c'è Donc, questa espressione in spe contra spem in latino. Donc, en français, on traduit par espérant contre toute espérance. Quindi in francese si può tradurre come speriamo contro tutte le speranze. Espérant là où il n'y a plus d'espérance, en fait, on pourrait dire là. E quindi speriamo in sostanza dove non ci sono più speranze. Et ça, c'est ça. Est-ce que nous sommes capables de nous tenir dans cette déchirure verticale? Quindi siamo capaci noi come esseri umani di mantenerci in questa posizione verticale. Quindi. Et bien une déchirure, c'est pas qu'une position, c'est quand ça se déchire en deux, quand ça se coupe en deux. In una rottura? Sì. E in cui siamo capaci quindi di mantenerci in Comme questo... le rideau du temple, vous savez, à le moment de la mort du Christ, le rideau se déchire en deux. Ok, in questa rottura, come dice appunto quando Cristo è morto, il frontale quindi si è rotto in due e c'è questa scena magnifica. Lui usa questa metafora per parlarci e chiederci: siamo veramente capaci di sostenerci in questo momento, di rimanere verticali? Quindi?
Ne siamo capaci? Et la preghiera, E quindi è la preghiera e la risposta. les radici. Le radici di cui parlavamo Radici prima. per la verticalità dell'albero. Grazie. Dio ci chiede di obbedire per essere davvero liberi. Non è una contraddizione? Qual è la differenza tra libero arbitrio e libertà? Ça, c'est une question philosophique. È una domanda filosofica. Il n'y a pas de contradiction entre les deux. In realtà non c'è nessuna contraddizione tra i due concetti, Parce qu'il n'y a de libre arbitre que s'il y a aussi une tendance vers le bien. quindi non c'è un libero arbitrio che non comprenda anche una tendenza verso il sé, Vers le bien, hein, verso Ver- il verso il buono, bene, verso il il bene, bene. verso il bene. Si par exemple je vous propose de choisir entre deux tortures, Se per esempio vi chiedessi di scegliere tra due torture, est-ce que vous pouvez choisir? potete veramente scegliere? Si c'est deux tortures vraiment terribles, par exemple crever un œil ou couper une main, Se sono veramente due torture orribili, come tagliarsi una mano per esempio, o togliersi un occhio. vous allez me dire, je peux pas choisir. E voi ovviamente direste no, non posso scegliere. Choisissez pour moi. Scegliete per me, addirittura. Ce qui nous permet de choisir, c'est qu'on arrive à discerner un bien. Quindi quello che ci permette di scegliere è quando arriviamo a discernere un bene. Le libre arbitre n'est jamais la pure faculté de choisir. E quindi il libero arbitrio non è mai la pura capacità di scegliere. Mais toujours choisir en vue d'un certain bien. Quindi è sempre invece scegliere in vista di un bene, di un certo bene. Première réponse. Prima risposta. Deuxième réponse. Seconda. Le libre arbitre n'est pas la capacité de choisir entre le bien et le mal. Il libero arbitrio non è la capacità di scegliere tra il bene e il male. Parce que si la liberté était la capacité de choisir entre le bien et le mal, Perché se la libertà fosse la capacità di scegliere tra il bene e il male, alors Dieu n'est pas libre. allora Dio non è libero, Parce qu'il ne peut pas faire le mal. perché lui non può fare male. Saint Thomas d'Aquin dit la chose suivante. Hein. San Tommaso. San Tommaso quindi, ha detto: De même que pouvoir se tromper est une imperfection de l'intelligence, pouvoir se tromper est une imperfection de l'intelligence, quindi potersi sbagliare è un'imperfezione dell'intelligenza, pouvoir pécher est une imperfection de la liberté. poter peccare è un'imperfezione Della libertà. della libertà. Donc, plus je suis dans le bien, plus je suis libre. Quindi più mi trovo nel bene, più sono libero. Le mal est toujours uniforme et ennuyeux. Il male è sempre uniforme e noioso. Le bien est capable de produire toute la diversité de la création. Invece il bene può produrre, è in grado di produrre tutta la bontà e la bellezza del creato. Et la diversité, E la diversità anche, quindi la varietà. parce que agir bien, c'est agir dans le Créateur. Quindi agire bene è agire nel creatore. Alors la liberté devient créativité. E quindi la libertà di conseguenza diviene creatività. Et c'est pour ça que je veux souligner l'erreur aussi de croire que être libre, c'est pouvoir choisir entre le bien et le mal. E quindi ecco perché ci tiene a sottolineare che è un errore pensare che ci sia una divisione tra scegliere bene e il male.
quanto sono importanti e fondamentali la costanza e il coraggio, soprattutto per i giovani, nella vita di tutti i giorni? Alors, je vais parler du courage seulement. Allora, adesso parliamo di coraggio. Le courage est une des 4 vertus cardinales. Il coraggio è una delle 4 virtù cardinali. Vous savez, l'ordre, c'est la prudence, L'ordine è la prudenza, la justice, la giustizia, le courage, la force il coraggio, la forza et la tempérance. e la temperanza. Le courage nous laisse entendre que le bien est difficile. Il coraggio ci lascia intendere che il bene è difficile Et que pour l'atteindre, il faut une force spéciale, une force particulière. e che per raggiungerlo ci vuole una forza particolare. Mais qu'il va aussi falloir s'exposer. Il y a un risque, on pourrait dire. Ma bisogna anche, per parte del gioco, esporsi, c'è un rischio. On pourrait dire que la société avec les mascherine, oui, mascherine, c'est ce que vous avez là. Sì, mascherine. Quindi si può dire che la società con tutte queste mascherine C'est une société qui a du mal à penser le risque. è una società che non vuole pensare al rischio, quindi a cui non piace pensare al rischio. Nous sommes dans une société où la conservation de soi devient le premier des biens. Noi siamo in una società in cui la conservazione di se stessi diventa il primo obiettivo, il primo bisogno. Dans presque toutes les sociétés traditionnelles, ça n'était pas le cas. E come invece il contrario nelle società tradizionali non era così. La question, c'était de savoir pourquoi je vais donner ma vie. Quindi la vera domanda è perché, a chi devo dare la mia vita? Alors que aujourd'hui, il n'y a plus rien à quoi donner sa vie, donc il ne reste plus qu'à conserver sa vie. Al giorno d'oggi quindi tendiamo a conservare la nostra stessa vita perché non c'è più nessuno a cui darla. Donc il n'y a plus de courage. E quindi non c'è più coraggio. Il peut y avoir la lâcheté. C'è quindi la lassitudine, essere lassi. Non, lâcheté, c'est même le contraire du courage. Être lâche, comment on dit senza coraggio. Essere, sì, quindi non avere il coraggio, cioè quindi mancanza di coraggio. Sì. Paura. Paura. Timore, sì. Timorosi, sì. Et de l'autre côté, la témérité. Temerita. E quindi dall'altro lato dice? c'è Temerarietà. temerarietà. Sì. Temerarietà. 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 Wow. La témérarietà. Parce que ce n'est pas du courage de dire alors moi je ne vais pas mettre le masque. Allora, non è tanto il coraggio, io non mi metto la maschera. Il ne faut pas dire je mets le masque. Vous voyez, la question c'est où est le courage? La vera domanda è dov'è il coraggio? Le courage, c'est d'être prudent, assez prudent pour donner sa vie. Il coraggio è essere abbastanza prudente da dare la propria vita. Être assez prudent pour donner sa vie pour la vérité, la justice, l'amour. E quindi essere abbastanza, sufficientemente prudenti per dare la vita, per l'amore, per la verità. Le grand drame de notre époque, Il grande dramma della nostra epoca, pour les jeunes, per i giovani, c'est qu'il n'y a plus de propositions héroïques. è che non ci sono più delle
proposte, dei valori eroici. Que la proposition héroïque n'existe que dans les super-héros Marvel. Questi valori eroici non ci sono se non in questi fumetti di eroi, di supereroi. Mais donc mes enfants sont des Avengers. Avete capito questo? Mes enfants sont des Avengers, mais je leur dis qu'ils vont devenir comptables. I suoi figli sono dei veri Avengers, ma lui dice, diventerete dei contabili. Et ça, c'est le drame. E questo è il dramma. Où est l'héroïsme? Dov'è l'eroismo? Donc, où est le courage? E quindi dov'è il coraggio? Parce qu'il ne suffit pas de dire « je suis courageux », il faut dire quelles sont les situations qui appellent le courage. Quindi non basta dire sono coraggioso, quali sono le situazioni che richiedono l'essere coraggioso? Ce qui a fait disparaître le courage, même dans le combat militaire, E quindi cosa ha fatto sparire il coraggio anche nell'ambito militare? ce sont les machines. Sono le macchine. Parce que même si je suis fort, musclé, agile, Perché anche se io fisicamente sono forte, agile, possente, qu'est-ce que je peux faire contre un tank? cosa posso fare contro, per esempio, un veicolo militare? Et ça a été le problème de la Première Guerre mondiale. E quindi questo è stato il problema che si è presentato durante la Prima Guerra Mondiale. Et d'une certaine façon, déjà la guerre de la fin de l'héroïsme. Che quindi in qualche modo è già la guerra della fine dell'eroismo. Les hommes viennent pour se battre, I giovani, le persone arrivano per combattere, ils ont encore l'imaginaire du héros, hanno ancora l'immaginario nella propria testa dell'eroe et en face d'eux, il y a un orage d'acier. e di fronte a loro si trovano moltissimi macchinari di guerra, cose che non c'erano prima. Ouais. Comment on dit orage? Si. Orage, c'est le montant. Oui, du ciel, qui tombe du ciel, les orages. Temporale. Si. Temporale. Una tempesta Tempesta, temporale, di tempesta. acier. Di proiettili. Bombe. Si. Sì, quindi si trovano una tempesta di bombe, di arsenali che vengono dal cielo. Alors, comment est-ce qu'on peut être un héros? E quindi come si può essere coraggiosi? Mais c'est là où la figure du Christ réapparaît, Ma è proprio lì che è la figura di Cristo che riappare, où il y a une héroïcité de la vérité qui est toujours possible, dove si trova un'eroicità della verità di tutti i giorni che è sempre possibile et une héroïcité dans la vulnérabilité. e un essere eroico, un'eroicità anche nell'essere vulnerabile. L'héroïsme païen, en fait, est devenu impossible. Païen, pagano. Ah, e l'eroismo pagano quindi è diventato impossibile, un concetto che non può esistere. Et l'héroïsme chrétien devient presque le seul héroïsme possible. Mentre invece quello cristiano diventa praticamente l'unico a essere possibile. Donc, il reste le courage de la croix. E quindi rimane il coraggio della croce. Mais le courage de la croix, c'est pas la faiblesse, hein, la croix. Ma il coraggio della croce non è la debolezza. Thomas d'Aquin dit que il est plus difficile de supporter que d'attaquer. Tommaso d'Aquino dice che è più difficile supportare che attaccare. Et il dit alors que la vertu de courage E quindi dice che la virtù del coraggio est plus grande dans la patience que dans l'attaque. è più grande nella pazienza che nell'attacco stesso. Et il va dire que l'acte principal du courage, E quindi dice che l'atto principale del coraggio c'est le martyre. è il martirio. C'est étonnant. Stupefacente.
come mai è sempre più difficile far vedere agli altri la luce di Cristo che caratterizza i credenti? Quanto incidono i social nell'impedire alle persone di guardare la vera realtà e non quella virtuale? C'est une vraie question. Una bella domanda. La crise d'aujourd'hui n'est pas une crise spirituelle, La crisi del giorno d'oggi non è una crisi spirituale, c'est une crise matérielle. è una crisi materiale. Les hommes ont perdu le contact avec la matière. Quindi gli uomini hanno perso il contatto con la materia. Et quand je dis la matière, c'est l'ordre de la matière, Quindi quando dico materia è l'ordine della materia, la résistance de la matière, la resistenza della materia, le contact manuel avec la matière, il contatto manuale, le fait que la réalité contient un ordre. il fatto che la realtà contiene un ordine Et que je dois obéir à cet ordre pour être créatif avec la matière. e quindi per essere creativo con questa materia io devo obbedire a questo ordine. Alors, les jeunes d'aujourd'hui, E quindi i giovani al giorno d'oggi, ce qu'en anglais on appelle les millennials, i millennials, qui sont nés avec un smartphone dans la main, che praticamente la generazione che è nata con già lo smartphone in mano, ne rencontrent plus la résistance de la matière. non incontra più la resistenza della materia. Et ils ne sont plus non plus ils ne sont plus dans un environnement agricole E non si trovano più in un contesto agricolo qui leur permet de comprendre l'ordre de la nature. che permette loro, questo contesto agricolo, di ricavare e comprendere l'ordine della materia. En français, on dit on ne fait pas pousser l'herbe en tirant dessus. In francese si dice che non si può fare crescere l'erba tirandola. Mais on ne peut pas se rendre compte de cela quand on passe sa vie à appuyer sur des boutons. Ma non ci si può rendere conto di questa grande verità quando si passa la vita a premere dei bottoni. Donc, je pense qu'aujourd'hui, la vie spirituelle doit être accompagnée d'une restauration matérielle. Mi pensa che la vita spirituale al giorno d'oggi dovrebbe essere accompagnata anche da una parte materiale. Et il faut absolument que les jeunes réapprennent le travail manuel. Ed è assolutamente imprescindibile che i giovani reimparino un lavoro manuale, Qu'ils comprennent qu'est-ce que c'est que faire pousser une plante. che sappiano che cosa significa far crescere una pianta. Parce que c'est à partir de là que la vie spirituelle devient concrète. Perché è proprio a partire da questo punto che la vita spirituale diviene concreta. Le monde virtuel nous fait perdre en même temps la vie spirituelle et la vie matérielle. Quindi la vita virtuale ci fa perdere sia la vita spirituale, la parte spirituale, che quella materiale. Alors, la cultura cattolica doit être une cultura. La cultura cattolica deve essere una cultura. Cultura e anche cultura. E anche cultura. C'è la parola Cultura in italiano. in italiano. Sì. E cultura, ça veut dire en quoi en italien? Ça veut dire? Vuol dire Coltivare, l'arte far del crescere. coltivare. Sì, sì. Come vede il futuro dell'Europa in relazione alla presenza dell'Islam sempre più pervasiva? Le grandi città della Francia ne sono un esempio. Cosa possiamo fare noi cattolici?
facile. C'est une question très française. Una domanda molto francese. Je crois que la présence de l'islam en Europe est une chance. Pensa che la presenza dell'Islam in Europa sia una fortuna, Parce que ça nous réveille. perché ci sveglia, Parce que l'Europe est obligée de se rendre compte que la question religieuse reste une question vivante. perché costringe l'Europa a capire che la questione religiosa rimane una questione viva al giorno d'oggi Et que la laïcité n'est pas du tout une évidence. e che la laicità non è per niente in evidenza. La France, par exemple, In Francia, ad esempio, est en train de se rendre compte que la laïcité est un concept catholique. si sta rendendo conto che la laicità è un concetto cattolico, Parce que les musulmans ne comprennent pas la notion de laïcité. perché i musulmani non comprendono la nozione di laicità. Il n'y a pas dans l'islam séparation du pouvoir spirituel et du pouvoir temporel. Non c'è nessuna distinzione tra potere spirituale e potere temporale nella religione dell'Islam. Alors, en France, on découvre que face à l'islam, on découvre que le concept de laïcité n'est pas neutre. Quindi capiamo bene che di fronte all'Islam il concetto di laicità non è un concetto nostro, che ci appartiene. Non, neutre, c'est pas nostro, c'est neutre. Comment on dit neutre? Neutro. Neutro. Ah, Neutro. neutro. Non è neutro. Non è neutro. Di fronte all'Islam lo capiamo. Elle n'est pas neutre historiquement, Non è neutro dal punto di vista storico, parce que la laïcité vient dans une chrétienté, parce que la laïcité est née dans la chrétienté, perché la laicità è nata in seno alla cristianità, et parce qu'elle n'est pas neutre du point de vue religieux, e non è neutra dal punto di vista religioso, parce que la distinction entre, on dit clérico, et clerici et laici, cette distinction-là est une distinction qu'on voit uniquement dans le monde judéo-chrétien. perché solamente nel mondo giudaico-cristiano si vede la distinzione tra clerici e laici. Dans la Bible, il y a 3 pouvoirs. Quindi nella Bibbia abbiamo 3 poteri: Il y a le roi, il re, le prêtre il prete et le prophète. e il profeta. Et aucune figure ne peut concentrer à elle seule les 3 pouvoirs. E nessuna di queste 3 figure può concentrare i poteri in sé, tutti insieme nello stesso momento. Il y a vraiment toujours cette confrontation et cette harmonie des 3 pouvoirs. Quindi c'è sempre questo confronto e nello stesso tempo confronto armonico dei 3 poteri. On le voit par exemple avec le roi David, Per esempio possiamo vederlo con il re Davide, quand il va y avoir l'adultère avec Bethsabée. quando nell'episodio dell'adulterio con Betsabé C'est le prophète Nathan qui va lui révéler è il profeta che glielo rivela et qui va lui dire le mal qu'il a commis. e quindi è lui che rivela, è il profeta che va a rivelare il male che è accaduto. Donc la vraie laïcité suppose toujours la vraie laïcité ne peut pas être totalitaire. Quindi la vera laicità non potrà mai essere totalitaria. Elle a toujours besoin d'avoir en face le prêtre ou le prophète. Ha sempre bisogno di avere di fronte a sé il prete o il profeta. Mais les prêtres aussi ont besoin du roi parfois pour les contester. Ma anche il prete, per esempio, ha bisogno del re per contestarlo, quindi i poteri uno davanti all'altro. Voilà. Donc, c'est pour ça que l'islam est vraiment pour nous, comme on dit, un aiguillon, quelque chose qui nous pousse à
à agir, quoi. Quindi l'Islam è veramente, tornando al punto di partenza, un qualcosa che ci spinge ad agire. Reste une question fondamentale. E quindi rimane una domanda fondamentale a cui rispondere. Et là, c'est une question pour les Italiens. E questa è una domanda invece per gli italiani. C'est la question démographique. La questione demografica. Les Italiens sont toujours chrétiens, Gli italiani sono sempre cristiani, mais ne font plus d'enfants. ma non fanno più figli, Les musulmans font beaucoup d'enfants. cosa che invece non accade tra i musulmani. Démographiquement, les Italiens doivent disparaître. Gli italiani dal punto di vista demografico dovrebbero disperarsi. Ou alors, il faut convertir tous les musulmans. Enfin, les enfants des musulmans. Dato che andremo a scomparire, dovremo convertire tutti i figli dei musulmani. Mais vous voyez que c'est bien qu'il y ait cette question de l'islam. E quindi questa questione, questo soggetto, questo elemento dell'Islam è positivo in tutto ciò. Parce que ça vient nous interroger dans notre confort. Quindi ci fa, nel nostro conforto, nella nostra bolla di conforto, ci fa riflettere. Non c'è più il coraggio di essere genitori. Bon courage. Et j'ai commencé avec la question de la paternité. On a commencé avec la paternité. Abbiamo cominciato con la questione della paternità, quindi continuiamo. Si parla molto di crisi della ragione, che sta alla base anche della cancel culture e del politicamente corretto, imperante, anche nel mondo accademico. Il cristianesimo, con il suo modo di esaltare la ragione rispetto alle altre culture e religioni, può avere un qualche ruolo nel recupero della ragione perduta? C'est vrai qu'il y a une différence entre notre époque postmoderne et l'époque moderne. C'è una differenza tra l'epoca moderna e postmoderna. À l'époque moderne, il y avait une sorte de conflit entre la foi et le rationalisme. C'era una sorta di conflitto tra il razionalismo e la fede nell'epoca moderna. Le rationalisme, là. Il razionalismo, nella razionalità e la fede. Dans l'époque moderne, voilà. Nell'epoca moderna. L'époque postmoderne a perdu la foi et la raison. C'è invece una perdita sia di fede che di ragione nell'epoca postmoderna. Et c'est pour ça qu'effectivement, désormais, c'est l'Église qui prêche la raison. Quindi è vero che ormai è la Chiesa che predica la ragione. La raison comme capacité de connaître la réalité. Quindi la ragione come capacità di conoscere la realtà. C'est-à-dire pas simplement la raison comme capacité de transformer la réalité. Quindi la ragione come capacità di trasformare la realtà. Ça, c'est la raison encore postmoderne. Quindi qui siamo ancora nel postmoderno. La raison technoscientifique. La ragione tecnoscientifica, come potremmo definirla. Mais la raison comme raison scientifique. Ma la ragione invece come ragione scientifica. La raison comme raison contemplative. Come la ragione contemplativa. C'est l'Église qui la défend aujourd'hui. È la Chiesa l'unica a difenderla al giorno d'oggi. C'est une situation vraiment nouvelle et étrange. È una situazione nuova e strana per noi. L'Église qui porte la foi, Quindi la Chiesa che porta la fede, désormais porte la raison. quindi porta anche la ragione. L'Église qui porte l'esprit, Quindi la Chiesa che porta la speranza, aujourd'hui porte le sexe. oggi porta anche il sesso. Il n'y a que l'Église qui dit un enfant né d'un homme et d'une femme. Quindi non è altro che la Chiesa che parla appunto dei nuovi nati. L'Église dit
aujourd'hui des choses évidentes. Il y a des hommes et il y a des femmes. Quindi al giorno d'oggi la Chiesa dice delle cose molto evidenti. C'è un uomo e c'è una donna. Autrefois, c'était une chose évidente. Hein. Che altrimenti sarebbe una cosa piuttosto evidente. Peut-être qu'on va avoir des temps où il n'y aura que les chrétiens pour pouvoir dire le feu brûle et l'eau mouille. Abbiamo un'altra metafora molto bella, dice che probabilmente arriverà un giorno in cui ci saranno solo i cristiani a dire che il fuoco brucia e l'acqua bagna. Et peut-être qu'il y aura des martyrs parce qu'on a simplement dit que le feu brûle. E potrebbero quindi esserci anche dei martiri se diciamo che il fuoco brucia. Ce qui est certain, c'est que je pense que dès aujourd'hui, il y a des martyrs de la raison. Quello che è certo è che da oggi, al giorno d'oggi, ci sono dei martiri della ragione. Des martyrs chrétiens de la raison. Dei martiri cristiani della ragione. Simplement parce qu'ils ont encore affirmé des choses purement rationnelles. Semplicemente perché affermano ancora delle cose puramente razionali. Abbiamo fatto il premio per sostenere queste persone. Grazie. Bene. Abbiamo finito le domande, quelle organizzate. Ringrazio la redazione della Voce dei Giovani perché sono state veramente molto varie e anche significative. Se c'è qualcuno che ha qualche curiosità o qualche domanda extra, eventualmente possiamo approfittarne. Ma venite tutti i venerdì? Sì. Questi e altri speriamo, non solo questi. Sì. Perché c'era un grande discorso. Sì. Sì. Ce l'hai promesso. Sì. La domanda va fatta in francese. Ho già scritto. Non esiste più. Mi viene da concludere, insomma. Andiamo a dormire. Parce que dormir, c'est l'acte fondamental du chrétien. Dormire è l'atto fondamentale del cristiano. Non mais Aspettate che c'è. Saint Joseph dort 4 fois. San Giuseppe dorme 4 volte. À chaque fois, on dit que on lui parle dans ses songes, là, en songe, dans les sogni, c'est ça? Sì. Mais ça veut dire qu'il a dormi. Ogni volta ci parla nei sogni, ma vuol dire che ha dormito. Il faut bien dormir. Bisogna dormire. Si on veut s'occuper de Jésus et de la Sainte Vierge. Se ci si vuole occupare di Gesù e della salvezza. Sinon, on a envie de les battre. Se no, non si fa niente. Ah non, j'ai pas dit ça. Sinon, on a envie de les battre. Se no si ha voglia quindi di batterla? Sì. Fabrizio, però molti di questi ragazzi dormono, ma hanno il fuso orario sbagliato. Dormono dalle 4 di mattina di notte fino a mezzogiorno del giorno. Non, ça c'est pas bon, non. Il faut dormir la nuit. No. Bisogna dormire di notte. Ragazzi, la notte qualche volta va bene, ma Se lever avec le di jour. notte si deve vedere i sogni e vedere... Scusa. C'est vrai que dans le monde virtuel, il n'y a plus de jour et de nuit. Hein. Ça, c'est une chose. Nel mondo virtuale, per tornare alla domanda di prima, non c'è più un giorno e una notte. Et même, on voit mieux l'écran quand il n'y a pas de soleil. E quindi addirittura quando non c'è il sole, non c'è luce naturale, si vede meglio lo schermo. Et donc, le soleil devient l'ennemi du monde virtuel. E quindi il nemico del mondo virtuale è il sole stesso, la luce naturale. Alors attention, il faut dormir la nuit. Attenzione, dormite la notte. Grazie. Bisogna dormire e bisogna anche mangiare. A noi è venuta l'acquolina
ascoltarti ancora venerdì e grazie del tempo che ci hai dedicato nonostante un viaggio, una giornata in giro, e la guida e tutto. E ringrazio anche voi di essere stati presenti. Avremo modo di diffondere queste domande, queste risposte, vero Matteo? Sul nostro sito, dove? Sui canali social. Canali social 9, sì, anche bene. Che si guardano meglio. Si guardano meglio. Ecco, se volete, abbiamo ancora qualche volantino, se volete ancora spargere la voce, ricordatevi insomma di invitare più gente possibile venerdì sera a conoscere, magari anche con la vostra testimonianza personale, visto che stasera l'avete incontrato, il nostro premiato Fabrizio Zaz. Io vi aspetto venerdì al Teatro Remondini alle 20:30. Grazie a tutti, buonanotte. Grazie.